Poesia all'uomo. Non ci crediamo tanto evoluti, ma per farci vedere dobbiamo combatterci a vicenda, al posto di far la pace. Se non combattiamo stiamo male. Peccato che al mondo ci sia la guerra e che al governo non ci siano delle donne. Almeno loro danno la vita, mentre noi la distruggiamo.